Travolgiamoli! Sous-titrage ST' 501 Travolgiamoli! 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 Pronti a fuoco! Cerchiamo un altro bersaglio! Li abbiamo danneggiati! Preso! L'abbiamo preso! Entrato! Entrato! Veicolo nemico distrutto! Colpito! Colpito! E' rimbalzato! E' rimbalzato! Per colpo! E' rimbalzato! E' rimbalzato! Bel colpo! Entrato! aiutami richiedo supporto moving to cover your flank preso un nemico danneggiato non lo abbiamo bucato li abbiamo danneggiati un nemico danneggiato li abbiamo danneggiati l'abbiamo preso preso ci sono debitori bene All right! Un bel colpo! Corazzato nemico danneggiato! Terima kasih telah menonton! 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 Ayo Tami, moving to support you, moving to support your position. Ayo Tami, moving to support you, moving to support you, moving to support you. Ayo Tami, moving to support you, moving to support you. Ayo Tami, moving to support you, moving to support you, moving to support you. Ayo Tami, moving to support you. Ayo Tami, moving to support you. L'abbiamo preso! Grazie a tutti! Grazie a tutti!